La partita è stata molto bene, siamo andati a questa vittoria a casa, loro sono comunque una buona squadra, torno e dovremmo portare... Lo sapevamo dall'inizio, sono... Questo è l'Evanot! Tanti auguri di Buon Natale! Ciao ciao, tanti auguri! E quindi, da quando abbiamo fatto questo taglio con Oleg, abbiamo vinto due partite, quindi... Feliz Navidad para todos, gente, un abrazo! Volevole non è scuro! No, no! Fai ora, Amir! Buon Natale! Oh, Merry Christmas to everybody! Ciao a tutti! Buon Natale, buone feste! Divertitevi, almeno voi! Auguri di Buon Natale! Ne sto andando, ragazzi! Tanti auguri di Buon Natale! Tantissimi auguri di Buon Natale! Pendi! No, no, ho toccato male! Tanti auguri, Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale! In mano, guarda il telefono! Già ho il tuo! Vai! Buon Natale! Abbiamo vinto senza grandi problemi! Non abbiamo calato neanche una volta mentre la partita era tutta... Da Gianno Icappetti! Buon Natale! Sì, ma se tu lo alzi... Auguri... Dai, vieni qua! Che ci sarà così anche... Auguri di Buon Natale da Gianno Icappetti! Ciao, Velo Volley! Ci vediamo in campo! Ciao! Ah, vedi qui, dai! Ciao, Velo Volley! Buon Natale! Graziegli... La fisica è 3, 2, 1 e up Brach Buon Natale! Uno... Buon Natale! Buon Natale! Merry Christmas, everyone